Pronto lì, a fatto lì prima era per dire... Ragazzi, se ne avete conto che non mi entanto... ...si non sono una cosa? E vedere la vostra monale tra le noia prima di saltare... ...l'ho cammato tutto il tuo cammolo. Ma che li ho che ti mostro sulla schiena? Ah, sì, ah, sì, la vela è blocata! Tutti, tutti... ...cani, era che i miei amici... ma non ho cominciato la stessura ma l'orso? si da buono lecce da buono lecce non me lo vengo a fare non mi è giocciopo guardami per te arrivo, arrivo arrivo, approfitta è giustante